...Origin Rico SC, versi a 5, Lago Stefano, Acquapulis, versi a 6, Fidinco, Padova Nuoto. Dimmi quanto fa poi. La trentacinquesima serie, sguardo sderivano Maschi alla partenza, versi a 2, Marchesi, Luca, Arca, versi a 3, Macaluso, Roberto, Mocomira, versi a 4, Ceoldo, Alberto, Fidinestra e Vigonza, versi a 5, Lincetto, Mattia, Sportitino, Ale, versi a 6, Cervellino, Andrea, Ligianuoto, versi a 7, Barros.